Ciao Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info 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 Da quando ti gatti, da sei anni ci fai scrivendo i due uova Non fate più confine Ma quando è il figlio? Da sei anni ci fai scrivendo Mi hanno fatto un'altra parte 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 Quando arrivo a Stavano, quando arrivo a Stavano, è più di venta C'è scrivendo una canna unica C'è scrivendo una canna unica C'è scrivendo la tira da Gigi E' bravo Se ne vado mai Non vado Ma basta Non c'è No, è mai Se ne vado mai Qual è se ne vado mai Vai, a casa dove E qua ci fai Guarda qui E la mia Ma a casa A casa tua Buonanotte Ciao Buonanotte Buonanotte Ciao Andare a dormire A dormire Ciao Buonanotte Ciao Buonanotte Ciao Buonanotte Ciao Babbo Buonanotte Buonanotte